Sai riconoscere quando un verbo vuole la preposizione di e quando vuole la preposizione da? Lo vedremo insieme nel video di oggi. Questa video lezione è la continuazione di quest'altra, in cui ho spiegato i casi in cui si utilizzano di e da. Conoscere i casi in cui si usano queste preposizioni non è però sufficiente. Sei su Italiano con Eli, il canale nel quale puoi trovare tutto ciò di cui hai bisogno per migliorare il tuo italiano, e in questo canale puoi anche contare con l'aiuto di un insegnante, oggi coach, con più di 10 anni di esperienza. Pubblico un video ogni settimana, ti invito pertanto ad iscriverti, attiva anche la campanella, così riceverai una notifica ogni volta che un nuovo video è disponibile. Benvenuto o benvenuta a Italiano con Eli. Mi chiamo Elisabetta, sono una language coach, in concreto neuro language coach, e da più di 10 anni insegno la lingua italiana ad adulti stranieri. Come ho spiegato all'inizio di questo video, conoscere i casi in cui si utilizzano le diverse preposizioni è certamente utile, ma attenzione, non è sufficiente, perché è molto importante conoscere quali preposizioni vengono rette dai verbi. Pertanto il mio consiglio è quello di imparare, trascrivendo per esempio su un quaderno, ogni volta che trovi un verbo che va accompagnato da una preposizione. È un lavoro certamente molto lungo, ci vuole del tempo, ma è estremamente utile. La maggior parte degli errori che vedo nei miei studenti è infatti dovuto al fatto di non conoscere quali sono le preposizioni rette dai verbi. A che cosa mi riferisco? Vediamo insieme un esempio. Leggiamo insieme questa frase. Questa decisione dipende solo dal direttore, oppure dipende solo dal direttivo. Ora, in questo caso abbiamo dal direttore o direttivo, la preposizione, questa è una preposizione articolata, ma la preposizione chiaramente è da. Molti dei miei studenti avrebbero detto dipende del. Sbagliato, perché in questo caso si dice dipendere da qualcosa, dipendere da qualcuno, e questo va imparato. Bisogna ricordarsi che con il verbo dipendere bisogna usare la preposizione da. Vedremo ora insieme 10 frasi e, come spesso accade su questo canale, partiremo direttamente dalla pratica. Attenzione, perché in alcuni casi dovrai utilizzare le preposizioni articolate. Frase numero 1. Approfitta questa occasione straordinaria. Approfitta di questa occasione straordinaria. Ricorda infatti che in italiano si dice approfittare di qualcosa, e tra l'altro fa molta attenzione a come si scrive questa parola. Abbiamo la doppia P, una sola F e doppia T. Approfittare significa trarre vantaggio da qualcosa. È un'ottima occasione, vedi quindi di approfittarne. Frase numero 2. Devo tradurre questo testo in italiano-spagnolo. Devo tradurre questo testo in italiano dallo spagnolo.
chiaramente preposizione articolata, ricorda che si dice tradurre da qualcosa, quindi preposizione da. Numero 3. A che ora hai finito lavorare stamattina? A che ora hai finito di lavorare stamattina? Perché ricorda, si dice finire di fare qualcosa. Numero 4. Sto benissimo e non ho bisogno nulla. Sto benissimo e non ho bisogno di nulla. Ricorda, e questo è molto importante, si dice avere bisogno di qualcosa. Quante volte ho sentito degli errori con frasi come queste? Tra l'altro questa è una frase in cui c'è un po' di indipendenza tossica, come l'ho sentita definire poco tempo fa, no? Si dice questa frase quando in realtà si ha bisogno di qualcosa. Numero 5. L'insegnante si è accorta. Errore. L'insegnante si è accorta dell'errore. Attenzione naturalmente alla preposizione articolata. In italiano si dice accorgersi di qualcosa, che corrisponde a rendersi conto di qualcosa. Numero 6. Il cane si è allontanato casa. Il cane si è allontanato, cioè è andato lontano da casa. Questo perché in italiano si dice allontanarsi da qualcosa o anche allontanarsi da qualcuno. Numero 7. Paolo si è dimenticato fare la spesa. Tra l'altro ricorda che fare la spesa e fare spese sono due cose diverse. Se non l'hai visto, ti consiglio di dare un'occhiata al video che ho preparato proprio sulle espressioni con il verbo fare. Ma ritorniamo a noi. Paolo si è dimenticato di fare la spesa. Questo perché in italiano si dice dimenticarsi di fare qualcosa, che è un po' la stessa cosa che scordarsi di fare qualcosa. Frase numero 8. Non puoi pretendere fare ciò che vuoi. Non puoi pretendere di fare ciò che vuoi. Si dice infatti pretendere di fare qualcosa. Numero 9. Mara mi ha chiesto salutarti. Vuol dire che ti manda i suoi saluti. Mara mi ha chiesto di salutarti, perché si dice chiedere di fare qualcosa. E per finire, numero 10. Lo studente ha copiato compagno più bravo. Lo studente ha copiato da un compagno più bravo. Il compagno più bravo, lo studente più bravo della classe, in italiano si chiama secchione. Chissà se conosci questo termine. Ricorda che si dice copiare da qualcuno o anche copiare da qualcosa.
Ti ricordo che nella descrizione qui sotto troverai il link alla playlist proprio su questo argomento, ovvero sulle preposizioni in italiano. Ti è piaciuto questo video? Hai imparato qualcosa di nuovo? Se sì, ti chiedo di mettere un mi piace e di condividerlo con i tuoi amici o compagni di studio. E naturalmente, se non lo hai ancora fatto, ti invito ad iscriverti al canale. Mi farebbe molto piacere. Trasforma il tuo sogno italiano in realtà. Grazie dell'attenzione. Ci vediamo la prossima volta, sempre su Italiano con Eli. Questa video lezione è la continuazione di questa, in cui ho spiegato i casi in cui si utilizza di. Tanto ad iscriverti e mi raccomanda, attiva anche la campanella,